Questo sono io, circa 5 anni fa, mentre cercavo di raccontarvi con discorsi molto poco organizzati un'idea stramba che mi era venuta in mente. Questo sono io, sempre 5 anni fa, seduto più o meno nella stessa posizione di oggi, mentre supplicavo gente a caso su internet di venire a darci una mano per trasformare quello che all'epoca era un posto sporco e vuoto in quella che sarebbe diventata un'accogliente casa di tutti. Sono passati 5 anni, cavolo, da quel giorno ed è bello ricordarci di quei momenti perché ormai, cioè, sembriamo in alcuni momenti una realtà così consolidata semplicemente perché è stata raccontata migliaia di volte da migliaia di persone diverse in modi completamente diversi e molto simpatici anche a volte e questo ci fa forse a volte dimenticare il momento in cui tutto è cominciato. Abbiamo fatto una piccola magia, l'abbiamo fatta insieme grazie al contributo di tantissime persone che sin da quel giorno, 5 anni fa, hanno iniziato a collaborare nei modi più diversi con questo posto che è semplicemente il simbolo vivente, il simbolo solido, il mattone di un progetto che è il progetto di tutti è l'insieme di tante idee strambe che sono passate qui dentro e che continuano a farlo ogni giorno. Bene, domenica per la quinta volta consecutiva festeggiamo questi successi festeggiamo questa piccola magia che abbiamo fatto insieme festeggiamo un posto che non c'era e che è diventato casa di tutti festeggiamo un progetto che era soltanto un'idea stramba e che adesso è diventato il compleanno di tutti perché è così che ci piace festeggiarlo come abbiamo sempre fatto quindi vi invitiamo a farlo con noi di nuovo non importa se sarà la vostra prima volta qua dentro o se invece sarete già stati con noi migliaia, milioni di altre volte domenica 2 dicembre a partire dalle 18 questo posto per l'ennesima volta si trasformerà in un contenitore di musica, arte e tutto quello che insieme riusciamo a fare, siamo riusciti a fare e che continueremo a fare quindi domenica 2 dicembre a partire dalle 18 a Together Mansion venite a spegnere le candeline con noi musica